Vi invito ad aprire la Bibbia alla lettera ai Colossesi, capitolo 1. Siamo in questo percorso di questa lettera ai Colossesi. Sicuramente una delle lettere più belle che parlano dal nostro Salvatore Gesù Cristo. Questa lettera che è veramente un trattato teologico sul nostro Messia Gesù Cristo. Colossesi, capitolo 1, dal versetto 24 al versetto 29. Dice così la parola del Signore. Ora sono lieto di soffrire per voi, e quel che manca alle afflizioni di Cristo lo compio nella mia carne a favore del suo corpo, che è la Chiesa. Di questa io sono diventato servitore, secondo l'incarico che Dio mi ha dato per voi, di annunziare nella sua totalità la parola di Dio, cioè il mistero che è stato nascosto per tutti i secoli e per tutte le generazioni, ma che ora è stato manifestato ai suoi santi. Dio ha voluto far loro conoscere quale sia la ricchezza della gloria di questo mistero fra gli stranieri, cioè Cristo in voi, la speranza della gloria, che noi proclamiamo, esortando ciascun uomo, istruendo in ogni sapienza, affinché presentiamo ogni uomo perfetto in Cristo Gesù. A questo fine mi affatico, combattendo con la sua forza, che agisce in me con potenza. Preghiamo. Signore, noi ti ringraziamo per la tua parola. La tua parola è la verità che salva, che trasforma, che cambia il nostro vivere. Signore, siamo qui davanti a questa parola per chiederti, Signore, parla ai nostri cuori. Insegnaci, Signore, la tua santa parola, che possiamo vivere di modo a piacere al Signore e compiere tutta la tua parola. Noi ti chiediamo nel nome di Gesù. Amen. Cristo in voi, speranza della gloria. C'è una storia che racconta il valore nascosto della sofferenza. Nella storia della Chiesa, uno dei più luminosi esempi di perseveranza nelle prove è stato di un pastore rumeno chiamato Richard Wurmbrand. Non lo so se è così che dice il suo nome. Questo pastore è stato imprigionato per la sua fede durante il regime comunista. Questo pastore passò 14 anni in carcere, subendo torture, isolamento, ma la sua testimonianza rimase incrollabile. In uno dei suoi scritti, questo pastore ha messo: le catene non mi separavano da Cristo.
ma mi univano più strettamente a Lui. Ciò che per il mondo era una sconfitta, per questo pastore fu partecipazione al mistero della gloria di Cristo. Lo stesso vale per l'Apostolo Paolo, che scrive ai Colossensi dalla prigione. Ele soffre, ma non si lamenta. Piuttosto gioisce perché le sue sofferenze servono al corpo di Cristo. E in questo brano che abbiamo appena letto, Paolo rivela il cuore del suo ministero. Ele è servo della Chiesa per proclamare un mistero nascosto da secoli, ora rivelato ai santi, cioè Cristo in voi, speranza della gloria. Questi versetti concludono il primo capitolo della lettera ai Colossensi, il capitolo 1, e formano anche il ponte per il secondo capitolo. Dopo Paolo aver esaltato la supremazia di Cristo nella creazione, nella redenzione, come abbiamo visto la scorsa domenica, Paolo ora spiega come quella gloria diventa reale nella vita del credente. Se Cristo c'è la supremazia su tutto, anche sulla nostra vita, come questa gloria può essere reale nella mia vita e nella tua vita? E qui la parola, il tema centrale è mistero. È questa parola che Paolo usa. Ma qui nella Bibbia questo termine mistero non indica qualcosa di oscuro o esoterico, ma sì una verità divina che prima era nascosta e ora è rivelata in Cristo. Il mistero rivelato che Paolo scrive è che il Messia di Israele abita non solo nel suo popolo etnico, come pensavano i giudei. Il popolo di Israele ha pensato che quella grazia, quella salvezza servirebbe solo per loro. Ma qual era il mistero adesso rivelato? Che Dio abita in tutti i credenti. E questa presenza è la fonte della speranza di gloria. Questa è la nostra più grande speranza. Cristo abita in noi. Questo è il mistero rivelato. E così Paolo ci insegna 3 verità, credo che alcune difficili, ma che noi dobbiamo imparare per vivere la vera vita cristiana, la vera vita davanti al Signore. La prima verità è sulla gioia nelle sofferenze per la Chiesa. E questo è strano, perché è come trovare gioia nella sofferenza. Generalmente nella sofferenza troviamo pianto, troviamo la tristezza. Come gioia? Ma leggiamo quello che scrive l'Apostolo Paolo, versetto 24. Ora sono lieto di soffrire per voi. In altre versioni, sono felice, sono gioioso di soffrire per voi. E quel che manca alle afflizioni di Cristo lo compio nella mia carne a favore del suo corpo, che è la Chiesa. Questa è una delle frasi più sorprendenti di Paolo. Come può dire che manca qualcosa alle afflizioni di Cristo?
Naturalmente Paolo non parla delle sofferenze redentrici del Salvatore. Calvino spiega questo versetto. Calvino dice che nel suo commentario alla epistola dei Colossesi, Calvino dice che Paolo non intende aggiungere qualcosa alla croce di Cristo, ma testimoniare che i ministri del Vangelo partecipano alle sue sofferenze per edificare la Chiesa. Questo significa che per Paolo, per i veri pastori, per i veri ministri, noi dobbiamo partecipare per la edificazione della Chiesa. E io posso dire che come questa è verità, perché noi come pastori, quando guardiamo un matrimonio che è rotto, che è quasi alla fine, anche noi soffriamo con questo. Quando vediamo una persona che ha conosciuto la grazia del Vangelo e adesso vive come se la vita fosse solo adesso, questo fa male al nostro cuore, questo fa dolore. Ma se infatti le sofferenze di Cristo sono complete per la nostra salvezza, noi non abbiamo bisogno di soffrire per la salvezza, ma il suo corpo, la Chiesa, continua a soffrire nella storia fino al giorno della gloria. Fratelli, la redenzione finale non è promessa per questa vita. Questa vita affronteremo la sofferenza, sia nella Chiesa o sia fuori dalla Chiesa. Solo che qui noi affrontiamo la sofferenza con Dio che è al nostro lato, che rafforza la nostra fede, che rafforza la nostra vita. Paolo, come ogni vero servo del Vangelo, si considera un partecipante di questa missione. E sa che la gioia, e qui possiamo capire come Paolo dice che è lieto di soffrire, perché Paolo capiva che la gioia non nasce dal dolore, ma dal senso redentivo del dolore. Cosa questo significa? Che il dolore non è in vano. La sofferenza non è senza motivi, ma questo c'è un senso redentivo, perché la Chiesa, mentre affronta la sofferenza, è purificata, è preparata, è rafforzata nella sua fede per vivere per Cristo. Anche noi, quando soffriamo per amore del Vangelo o per fedeltà a Cristo, sicuramente tutti noi abbiamo già sofferto per amore a Cristo. Quando facciamo quello che non vogliamo fare, o quando lasciamo di fare per la nostra testimonianza, quando sappiamo che il nostro cuore chiede qualcosa, ma non facciamo diverso per amore a Cristo. Questo è soffrire per la nostra fedeltà. Partecipiamo al suo piano. Il dolore non è inutile nelle mani di Dio, perché queste prove diventano strumenti di grazia che servono alla crescita del corpo di Cristo. La prima verità che Paolo insegna è
è che possiamo trovare gioia nelle sofferenze. Ma la seconda verità che Paolo insegna, qui dal versetto 25 a 27, è che il mistero rivelato di Cristo nei credenti. Paolo dice, di questa, versetto 25, di questa io sono diventato servitore. Chi è questa? La Chiesa. La Chiesa che Paolo soffriva per lei. Di questa io sono diventato servitore, secondo l'incarico che Dio mi ha dato per voi, di annunciare nella sua totalità la parola di Dio. Paolo capiva che era un servitore per annunciare la parola di Dio. Cioè, il mistero, e adesso al versetto 26 esplica qual è la centralità di questa parola, cioè il mistero che è stato nascosto per tutti i secoli e per tutte le generazioni, ma che ora è stato manifestato ai suoi santi. La prima cosa che Paolo comprendeva è che il suo ministero nasce da una chiamata divina. Egli è servo della Chiesa per rivelare la parola in tutta la sua pienezza. Paolo non è chiamato ad annunciare una filosofia. Paolo è chiamato ad annunciare una persona. Anche noi non siamo chiamati ad annunciare regole. Dire, io sono meglio che gli altri, perché io sono così, l'altro è di altro modo. No, siamo chiamati per annunciare una persona. Il mistero che era nascosto, ora è rivelato. E come è espresso questo mistero? Versetto 27, nella seconda parte. Possiamo leggere junto? Cristo... Leggiamo insieme? Ho detto in portoghese, insieme. Cristo in voi, la speranza della gloria. Fratelli, questo è il cuore del Vangelo. Non solo Cristo per noi nella croce. Cristo quando è andato alla croce, Cristo è andato per noi, al posto nostro, perché quello posto di morte era nostro. Ma non è solo Cristo per noi, ma come dice il versetto, Cristo in voi o in noi. Questo significa nella nuova vita. John Stott scrive, Cristo non è solo il fondamento della nostra fede, ma anche la sorgente della nostra speranza quotidiana. Se abbiamo speranza, la sorgente è Cristo. Se possiamo vivere questa vita di sofferenze, è perché abbiamo un Cristo che è in noi. Cristo è in me. È in te. Questa è la nostra speranza, perché adesso il Signore non dimora più in un tempio di pietra come nei tempi antichi, ma nei cuori dei suoi redenti. E la sua presenza è la garanzia della gloria futura. Perché se Cristo adesso dimora nella sua Chiesa e in noi, possiamo avere la speranza dall'eternità. Possiamo avere la speranza dal cielo. Il cristiano non vive nella disperazione del presente, ma nella certezza di una gloria che già abita in lui. Questa speranza non è sogno o un mero ottimismo, ma la realtà della comunione con Cristo. E questa comunione trasforma la mente, il cuore e la condotta quotidiana. Tutta la nostra vita
è trasformata per questo mistero che era occulto, ma adesso è rivelato, Cristo in noi, la speranza della gloria. Ma la terza lezione che impariamo in questo brano è che esiste un ministero fedele per tutti i cristiani, non solo per gli apostoli, non solo per noi pastori, ma per tutta la Chiesa. Il ministero fedele di proclamare Cristo. Versetto 28, che noi proclamiamo, esortando ciascun uomo, istruendo in ogni sapienza, affinché presentiamo ogni uomo perfetto in Cristo. A questo fine mi affatico, combattendo con la sua forza che agisce in me con potenza. Paolo conclude con una dichiarazione che definisce l'essenza del ministero cristiano. Se il centro del ministero è Cristo in noi, qual è l'essenza di questo ministero? Proclamare Cristo. Ele non proclama se stesso, né un sistema morale, ma una persona vivente. L'obiettivo è affinché presentiamo ogni uomo perfetto in Cristo, cioè maturo, completo nella fede. Qui la parola che leggiamo come perfetto, la parola è teleios, significa maturità, pienezza. Il fine della predicazione non è solo informare, ma trasformare. È per questo che noi predichiamo la parola. Questo non è solo saggezza intellettuale, è perché affinché la nostra vita sia trasformata per questo Vangelo. Calvino ha anche osservato che il vero pastore non cerca fama né consenso, ma si sforza di condurre gli uomini alla perfezione in Cristo. E Paolo aggiunge, per questo mi affatico, combattendo con la sua forza. Questo significa, questo è importante per noi nell'italiano, combattendo con la sua forza. In italiano questo significa con la forza del Signore. Noi non combattiamo con la nostra propria forza, è la forza del Signore. Ogni frutto del ministero non dipende di noi. Ogni frutto dipende dalla potenza divina. La missione cristiana è fatta con la nostra obbedienza, ma attraverso la grazia che opera in noi, non per noi. Fratelli, ogni credente, non solo i ministri, sono chiamati a proclamare Cristo. Questa è l'essenza del nostro ministero cristiano. Proclamare Cristo. Parlare della sua grazia, dal suo amore, dalla sua salvezza. E questo inno cristologico che abbiamo chiamato di questa parte del capitolo 1. Paolo combina questo inno in questa verità meravigliosa. Il Dio eterno non è lontano, ma abita in noi. La gloria che un tempo era velata nel Tempio, ora dimora nei nostri cuori per mezzo dello Spirito Santo. La fede cristiana non è un sistema di regole, ma una relazione vivente con Cristo, il quale opera in noi per la sua gloria. Fratelli, Cristo non vuole solo essere riconosciuto come Signore, ma desidera essere accolto come colui che abita nel tuo cuore.
La speranza della gloria non è solo per il futuro. La speranza della gloria è anche per oggi. Ele vive in noi per darci forza, consolazione e santità. Cristo in voi, la speranza della gloria. Che queste parole diventano la sintesi della nostra fede e la fonte della nostra perseveranza fino al giorno della sua venuta. Amen. Signore, noi siamo grati per la tua parola. Che possiamo, Signore, vivere ogni giorno con questa certezza. Il mistero rivelato. Cristo in noi, la speranza della gloria. E speriamo, Signore, la rivelazione finale dal tuo regno. Aspettiamo, Signore, questo glorioso giorno. Ma, Signore, mentre aspettiamo, abbiamo bisogno del tuo aiuto, affinché la nostra vita sia trasformata ogni giorno. Aiutaci, Signore, a cambiare la nostra vita. Aiutaci, Signore, a vivere per l'essenza del Vangelo, proclamare la salvezza di Cristo. Noi ti chiediamo nel nome di Gesù. Amen.